la cittura l'hai messo, sì, la cittura c'è dentro, via ecco qua, spingiamo, 4-5 all'Italia, staccatona spingiamo, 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 si, la cittura è la peppa E' la peppa! E' la peppa! Come si parla! 150, 150 metri staccata! E' la peppa! Dì, ecco! E' la peppa! E' la peppa! il mare del culo bellissima questa papatric